Ciao a tutti ragazzi, io sono Ariana Grande Love Love Butera e oggi faremo il Fluffy Slime. Come potete vedere ho già fatto tutto, ora dobbiamo mescolare. Abbiamo mescolato prima e lo puliamo perché è tutto sporco. Che schifo! Bene, poi mettete la farina 00. Ah, non vi ho detto gli ingredienti: la schiuma da barba, lo shampoo e il detersivo, poi dei recipienti per mescolare la farina 00 e una ciotolina. Mettete la farina, ok, poi mescolate. Non so, ora vi faccio vedere ragazzi, cioè bellissimo, tutto noccioloso, sembra bello, bello, bello. Lo posso fare quando voglio, lo potete fare anche voi. Potete usare una schiuma qualunque, quella di carnevale, se siete ovviamente nei giorni di carnevale, la schiuma da barba, però se non siete nei giorni di carnevale è meglio che usate la schiuma da barba. Schifo, che schifo, che schifo. Allora, poi farina, mescolare. Allora, mettete un altro po' di farina. Sto leggendo ovviamente le istruzioni perché io non so come si fa il Fluffy Slime. Deve diventare solido ragazzi, tutto incollato qua ce l'ho, bellissimo. Per questo video voglio 3000 mi piace, se non me li mettete non fa niente, però li voglio perché scusatemi, mi è uscito e quindi bellissimo, bellissimo ragazzi, bellissimo, è bellissimo, cioè bellissimo, cioè. Ragazzi, è meglio che mettete altra farina perché diventa più morbido, più bello. Ragazzi, è bellissimo. Wow. Wow, è bellissimo praticamente. Ne ho fatto poco di Fluffy perché poco. Non voglio consumare tante cose. Ok. Beh ragazzi, tipo bellissimo, guardate, bello, bello, bello. È bello, bellissimo, bello, però tipo, troppo, oh, avete capito. Bene ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto e voglio 3000 mi piace infatti, e mi è uscito, ed è bellissimo anche, sembra pasta cruda, quindi è bello. Allora, voglio 3000 mi piace, iscrivetevi al mio canale, mettetemi tanti mi piace e ciao ciao gente!